Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Bird, Coglio e Quay. Sono Claudia Azzano, la titolare, e vi aspetto per le mie specialità. Cosa aspettate? Claudin, food, wine, music e sei in pole position. Quest'oggi abbiamo scelto un set un po' particolare, perché voi direte una stalla, sì, questa in effetti è una stalla, e qui abbiamo i nostri gentili telespettatori che sono qui, anche loro guardano la televisione come potete vedere, e sono qui anche loro ad ascoltarci quello che noi diciamo. Quest'oggi sarà, dico subito, una puntata un po' particolare, perché vedrete un servizio diciamo d'epoca, se così permesso, un servizio d'epoca, e dunque vi consiglio di rimanere incollati davanti al teleschermo, perché tra qualche istante inizia la seconda puntata dedicata al Friuli Venezia Giulia, e ripeto, ne vedrete delle belle, ne vedrete molto delle belle, è vero? Il microfono, te già capito. Austriaco al quale chiediamo subito questa importante sfida di calcio. Beh, come vedete sono con il mio assistente, il signor Giorgio. Quest'oggi siamo qui tutti goliardicamente chiamati a festeggiare una vecchia reminiscenza, diciamo, della storia. Rappresentiamo Medeuzza col signor Amelio e Chiopri Viscone, Borgmeister Chiopri Viscone, io. E ci attrezzeremo in quanto loro hanno fatto l'inno di Mambelli, facile. Prossimo anno noi faremo il Serbi Dio, quel vecchio inno all'imperiale e regio esercito austriaco. Quindi niente, si spera che tutto vada nel migliore dei modi e che sia una grande e bella e riuscita festa tra amici, tra due paesi vicini, tra ragazzi, tra la gente di Medeuzza e di Chiopri Viscone, che si è sempre voluta bene, ed è laboriosa come ricordato sull'armistizio, e quindi si spera in una bella grande partita di calcio. Io rappresento qui la comunità di Medeuzza, che sarebbe l'Italia di una volta, e spero che sia una bellissima festa in amicizia, stata preparata dai nostri giovani, e speriamo che continui nel tempo. Noi siamo partiti avvantaggiati perché noi abbiamo l'inno Fratelli d'Italia, il quale l'Austria per il momento non sono attrezzati. Speriamo che il prossimo anno si attrezzeranno anche loro col suo Servidio. Mi auguro a tutti una buona festa, e che resti l'amicizia, e di non cercare nelle attività sportive come purtroppo succede in campi nazionali. Attenzione, va Kartoffel, il tiro, gol, prodezza balistica, 1-0 per l'Austria. 1-0 per l'Austria, Kartoffel l'ha messa dentro con un sinistro preciso alla Roberto Carlos, possiamo dire alla Mihailovic. Austriaco contentissimo, tra poco sentiremo invece il giocatore azzurro che è leggermente incavolato, così possiamo dirlo. Se c'è per me. Attenzione! Il pareggio dell'Italia! Incredibile! Incredibile quello che è successo! Incredibile! Pareggio azzurro! L'Italia ribalta la partita! Parte il giocatore austriaco, tiro parato! No, gol fra Grobelar e Dudek, attenzione, parte il giocatore azzurro, tiro fuori, tiro, gol! Attenzione, tiro, gol tra austriaco, gol! La terza serie, al tiro di Berton e parte il tiro, gol! L'Austria vince l'incontro. Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin.
in via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio. Aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Coglio e quei. Sono Claudia Azzano, la titolare, e vi aspetto per le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position.